Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Riconciliazione. Spero dopo la condividerete a tutti e farete iscrivere tutti i vostri amici al mio canale YouTube Savinotesse attivando la campanellina delle notifiche. Considerazioni sulla poesia. Nella vita si commettono errori ed è bene riparare attentamente vedendo dove si può risalire senza fare danni. È bello riconciliarsi nella bontà, rinascere dai propri errori, riconoscerli e cercare di sistemare le cose nel verso giusto. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Riconciliazione. Nella vita si commettono errori ed è bene riparare attentamente e offrire i santi ripensamenti che ci faranno risalire degnamente. È bello riconciliarsi nella bontà, riconoscere i propri errori per vivere nella degna giovialità della vita fatta di scalpori. Riconciliarsi con amore annullando le cattive azioni facendo nascere un ardore che ci porti a sperare nei miracoli. La degna riconciliazione è ricca di perseveranza e offre ogni solenne passione da vivere con santa riverenza. Grazie e spero la condividerete a tutti. Arrivederci!